si ma meno male che abbiamo tagliato tutte quelle piante lì sennò di qua non passavi ma neanche perché di lì il zainone va va è questa che è l'uova che non ha non è un po' E' un sacco, troppo, troppo. sul davanti, sul davanti, davanti sul davanti sul davanti tira sul dietro, tira sul dietro bravo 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.